Vangelo secondo Luca, capitolo 7. A fede lo centurione romano. Quando Gesù fernette dicere tutte queste parole a tutto il popolo, che stava a sentire, trasette rinda la città di Cafarnao. Rinda a quella città gesteva un centurione che teneva servo suo e assai malato e stava per morire. Chi lo centurione voleva assai bene a questo servo suo e avendo sentito a parlare assai buono di Gesù, le mandai certe persone basate che stavano rinda a quella terra da Giudea a robriare perché venisse rinda a casa sua e lo facesse sta buona. Queste persone quando arrivavano innanzi a Gesù obriarono assai e dicendole: Signore, fa la razzia a chist, perché il centurione è una persona di cuore e va bene assai a tutto il popolo nostro. E statisse chi che hanno già fravacato alla sinagoga. E Gesù si incamminò insieme con loro. Non era assai lontana quella casa, quando il centurione mandò certi amici suoi alla dicere: Signore, non ti scomodare, perché non sono manco regni che tu trasi in da casa mia. E proprio per questo, ha giù pensato, che non sono manco regni, ma presentare innanzi a te, e ma basta che tu dici solo una parola tua, e sto sicuro che subito, o serve mia, starà buona. Pure io sono uomo, che sto sotto il comando nato, e tengo sotto il comando mio, un centinaio di soldati. Si dica uno di loro, va, chi subito va. E si dica nato, viene, chi subito viene. E si dica fa sta cosa, chi subito lo fa. Gesù, quando sentette queste parole, rimanette maravigliata e autandosi a tutta quella gente, coglieva presso ricette: io vi posso assicurare che mai ha trovato in il popolo di Israele un uomo con una fede così grossa. Tutte quelle che erano state mannate, quando tornai a casa, trovai un servo che stava buono. O figlio era vero di Naim. Poi Gesù se ne è in un paese che si chiamava Naim. E ingessevano pure tutti i discepoli suoi e una cofane gente che correva a presso. Quando arrivai vicino alla porta della città, Gesù vedette che portavano un morto in il camposanto. Era un guaiungello, era l'unico figlio che teneva quella mamma, e che la mamma era pure una verla. Parecchia gente che la città stava insieme con questo. Vromo il Signore avrette una vetta pietà, s'accostai vicino a quelle le ricette non chiagnere. Poi s'accostai a quello che portavano tavuto e quello che portavano morto si fermarono. Poi ricette a quello guaiò, ide righe susete. Che lo guaione s'alzai, s'assettai e cominciai a parlare. E Gesù consegnai rinde e braccia alla mamma sua. Tutta gente che stava là, chi ne paura e chi ne maraviglia, tegnette ne roli a Dio, dicendo: un profeta assai rosso è venuto in mezzo a noi. Dio è venuto a salvare il popolo suo. La notizia che sto fatta si spannette subito rinde a tutta la terra della Giudea e rinde a tutti i paesi e che la regione. Ammasciate e Battista Gesù. Pure Giovanni Battista fu informato a tutti i discepoli suoi e tutte queste fatte. E stesso tanto chiamai due discepoli suoi e mandai innanzi a Gesù dicendo: sei tu chi che ha da venire o avevamo aspettato? Chi li due si presentarono innanzi a Gesù e le ricettano: Giovanni Battista ci va mannato innanzi a te per ti mannà. Sei tu chi che ha da venire o avevamo aspettato? Gesù proprio rinde a quello stesso momento aveva fatto sta buona parecchia gente e ogni sorta di malattia l'aveva liberata tutti quelli malanni che tenevano un cuore. Aveva scacciato parecchi demoni al cuore per la gente e aveva raputo l'occhio a parecchi ciecati. E Gesù, aiutandosi a loro le ricette, gli ha raccontato a Giovanni tutte quelle che avete visto e tutte quelle che avete sentute. O viccanno, e ciecati mangi verano, e zoppe camminano, e le bruse sono sanate, e i surdi non ci sentono, eppure i morti sono risuscitati. E a buona notizia è stata portata a tutti i più poverelli. E viata sarà chi che non troverà in da me un'occasione scandalo. Quando chi che è stata mandata a Giovanni erano partiti là, Gesù ha cominciato a parlare a Giovanni e tutta quella folle gente e ricette. Chi si aiuta a vedere in tuo deserto? Una canna sbattuta rovente? Non mi arravogliate in te veste chi ne sfarza? Ma tutte quelle che vestono capo di sfarzose stanno dentro il palazzo. E un re. Chi si aiuta a vedere? Un profeta. Sì,
io vi dico, Giovanni è assai più un profeta, perché questo è chi che profeta Isaia, rindo libro suo, ha detto, ovvi can, ma narraggia un masciatore mio innanzi a te, e sarà questo chi che preparerà via innanzi a te. E vi posso assicurare, per tutti quelli che sono nati una femmina, non ci sta uno che è più grosso di Giovanni. Ma io vi dico ancora, che rindo regno di Dio, più piccirino, fra voi, è assai più grosso di essa. Tutto popolo ha seduto a Giovanni, eppure quelli che seggevano e tassa e sono fatti battezzare a Cristo, confessando innanzi a essa i peccati loro, e hanno mostrato così e fa volere Dio. E i farisei e i mastri della legge, invece, hanno fatto inviare tutte le procette di Dio in quello a loro, e non sono fatti battezzare a essa. O giudizio è Gesù in quella generazione. A che cosa posso paragonare l'uomo oggi? A chi può essere suoccio? Chi si può paragonare a chi gli vuoi un gelo, che stanno assettati mezzo e chiazze nel paese e si rigiano l'uno con l'altro? Avevamo suonato un fraulo e non avete ballato. Avevamo cantato la mente e non avete chiagnuto. È venuto Giovanni in mezzo a voi, che non mangiava pane e non beveva vino, e voi avete detto chi si tenoriava in cuore. È venuto figlio dell'uomo, che mangia e beve, e voi dicete, chi sta in un mangione e in un briacone, amiche repubblicane e amiche dei peccatori. Ma tutti quelli che hanno accolto a Dio hanno riconosciuto il progetto suo di salvezza. Simone la peccatrice. Un giorno uno dei farisei invitava Gesù a mangiare a casa sua. Gesù trasette rinda a casa sua e si mette a tavola insieme con essa e riceve le sue. Rinda a chi lo paese non c'era una femmina, che era una mala femmina. Come venite a sapere che Gesù stava rinda a casa chi lo fariseo? Trasette pure essa rinda a quella casa, portando rinda in mano sua in un vaso di alibastre, chi ne voglia improfumata. Si fermava erede a Gesù, si accufugliava vicino ai piedi suoi e chiagnegna gli uzzi a cominciare a bagnare i piedi suoi che lacrime. Poi asciuttava i capelli suoi e vasava per il nieve profumo. Chi lo farisei che aveva imitato a Gesù, vedendo quella scena, pensava rinda a capa sua. Se questo fosse vero un profeta, avrei sapere buono chi è che sta femmina che lo sta toccando, perché questa è una mala femmina. Gesù che aveva leggiuto rinde pensieri suoi da ricetta. Simo, io tengo una cosa a te dicere. Ripura, maestro, le rispondette Simone. Essa le ricetta. Gesteva un uomo che aveva avere denaro a due persone. Uno la deve restituire 500 denari e l'altro invece solo 50 denari. Chi lo padrone, sapendo che nessuno di tutti e due teneva vacanza e le poteva restituire che la somma era denaro, scassai subito rebbe da tutti e due. Mo' a parere tuo, chi è che gli due vuole più bene? Io penso che l'ha avuto un favore più grosso, rispondette Simone. Hai detto buono, Simone, le ricette Gesù. Poi, tanto sa che la femmina, Gesù ricetta a Simone, avere sta femmina. Io sono trasuto in da casa tua e tu non mi hai dato l'acqua per lavare i piedi. Che sta femmina invece mi ha infuso i piedi che lacrime soie e mi ha asciuttato che i capelli suoi. Tu non mi hai dato un vaso quando sono trasuto in da casa tua. Che sta invece quando sto qua non ha fattata che regna di vaso ai piedi miei. Tu non hai buttato profumo in capo. Che sta invece mi ha regnuto i piedi profumo. E proprio per questo ti dico, pure se i peccati che sta femmina sono stati assai, le sono state perdonate perché ha mostrato un amore che non ha riconoscenza. Invece a tutti quelli che vengono perdonati poco saranno meno riconoscenti. Poi, tanto sa che la femmina ricetta, io ti perdono tutti i peccati che hai fatto. Tutti quelli che stavano a tavola insieme con questo a cominciare a murmurare e a stringere l'uno con l'altro. Ma chi è questo che perdona pure i peccati? Poi ricetta che la femmina, a fede tua, t'ha salvata, vattene, bacia.